Sonia, Sonia, ma doveva mangiare? Sorridete, Sonia, Sonia. Eh, ma non è che l'hai levato sto panzerotto. Che succede? Dai! Chiuchele, non pare così, ma togliti che mozia sta a canzone. Dai, vieni toccando la canzoncina. Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Ah, quanto soia! Ciao, Sonia! Eh, ma non è che l'hai levato. Non è che l'hai levato a fare, non è che l'hai levato a fare. Siamo anche l'hai levato a fare. Non è che l'hai levato a fare, non è che l'hai levato a fare. Sonia! Sonia! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.